Gasmo contro Grizzly. No, siete belli, guardati quanto sei bello. A mondo lo stai dicendo che... Occhio che non ti diamo il monte premio. Ai, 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 ai. Vai. Storia, oh mamma mia raga, storia italiana, questo è un argomento davvero bello, questo è un argomento davvero bello, vediamo un po' come vanno. Andiamo? Va bene, allora non mi fotti, non mi importa, rappiamo nelle migliori notti, ma non come Ligabue, tipo certe notti, se mi batti a complotti, tipo Mussolini con Andreotti o qualcun altro Matteotti. Siamo in troppi, ci siamo sbagliati, ma che mi fotte, non mi importa niente, ti batto e non ne hai più, che io ti conquisto il culo come in Piemonte Cavour, posso farlo come qualcun altro, rime ce ne ho tante, anzi, posso fare i quarti, sai che posso persino pigliarti a schiaffi, io di flow ce ne ho mille, proprio come Garibaldi. Come qualcun altro, non mi interessa il fristo, tu fai cagare un po' come gli anni del terrorismo, non sapevi chi c'era dietro, io ti bullizzo, credevi dietro alla strage di Bologna ci fosse il comunismo, era il fascismo. Bestia di merda, nella mia città siamo compagni per una ragione certa. Non mi interessa che cosa dico, ma questa è la mia seconda battle mondiale, proprio come la guerra. E non mi interessa, frate, la terza guerra mondiale. Tu la combatti, ma con le clave. Pensa a te che chiave, nella storia italiana tu sei più triste di Claver. Dai, non è stato male. Letteratura italiana, ok. Cioè, penso che sulla storia sarei riuscito a tirar giù anch'io qualche rima, però sulla letteratura, oddio, sono già più in difficoltà, Sarei già più in difficoltà, però vabbè, ce ne stanno di robe, che tiri fuori? Dante, Pascoli, Manzoni, cioè, ce ne sta di roba, Umberto Eco. Sai che non puoi fottermi, per questo puoi andartene, nel senso che vengo a sconvolgervi di gelo come l'Antartide. Devi stare zitto, letteratura italiana, tu Kafka, per la metamorfosi stai sperando nell'astice. Non l'ho capita questo, è troppo deep, non sono abbastanza intelligente, spiegatemela per favore. Penso che non funzioni e Grizzly tergiversa, non mi fotti zii, io il capitano Nemo, tu mommy dick per astice, cosa ti balena in testa? Per la letteratura, bella. Due volte nella stessa laguna, tanto che sono il mostro tipo Giulio Verne, perché il suono si propaga dalla terra alla luna. Però non è letteratura italiana, Giulio Verne. Non tergiverserà, nel senso che Grizzly sulla traccia non accelera, me la prendo con calma, nel senso che poi non fotti, ti chiamo Jacopo come Orti se non ti prendo alla lettera, testa di cazzo, sai che non funzioni, Grizzly, bella questa, la cavo e comunque t'ho sconfitto, nel senso che sulla traccia sto fottendo un regizio, perché se mi batte è colpa del manoscritto. Nel senso che ci crede, Grizzly non tergiversa, questo si ingoia il mio sperma, non mi fermi, io la rosa dei venti con la stele di Rosetta. No! Quanta roba, Grizzly, quanta roba! Grizzly fra non tergiversa, per questo motivo devi stare zitto, ombre me la cavo, infatti ne so troppe. Anche questo è un altro beat dei freestyle spagnoli, però non mi ricordo quale, se lo sapete ditemelo. Non ti parlo di Zoiber perché come te risulterei scontato e comunque non mi fotti, devi stare zitto merda, hai parlato della politica, ma Grizzly tergiversa, tu sei napolitano col parrucchino di Trump che finisce nei casini se si chiava una brunetta. Nel senso che in freestyle adesso non tergiverso, sei come il samurai di G.I. Joe, pensa al tuo maestro, ergo dovresti fare voto del silenzio, fanculo, devi lasciar stare, nel senso che ti ammazzo col gladio sulla strumentale e c'è un cazzo di compagno che ha la faccia di Mario Giordano con il fisico del gigante colossale. Mamma mia, che roba è Grizzly? Ti caghi nelle mutande, squacquerone, per questo motivo ti mando a calci in culo in Romagna, a noi dell'Emilia, altrimenti poi si offende, perché sinceramente tu sei un coglione, infatti... Vabbè, dai, è anche lì a controllare la puntuazione mentre sta facendo freestyle, Emilia se non si offende, ok. Altrimenti poi si offende, perché sinceramente frate tu sei un coglione, infatti tra Emilia e Romagna è come la storia italiana, no americana, perché c'è la guerra di secessione. Uno, tempo! Devo partire subito, faccio uscire le lacrime. Non mi interessa perché c'ho stili mai visti. Hai detto che il mio compagno è un personaggio di un anime. Lui gli occhi più chiusi di Brock, tu meno palle di Misty. Se capisci cosa intendo, non sto parlando tipo giochi alla Nintendo. Ah,
Non so che Pokémon sei, però con una sola mossa tranqui che ti smerdo adesso. Non prima ti smerdo, attento, sento che posso portare il talento senza avere bisogno d'allenamento. Questa sfida è Gue Pequeño, ma contro Drefgold. Il peggio di Bologna, come se tu fossi fra di Bologna, saresti ancora peggio, una vergogna. Mannaggia quella troia, se tu stessi per nascere io sparo alla cicogna. Brutta merda, lo so che cosa dici, torna dentro alle tue case. Esplodo forte kamikaze, che vai fuori tempo, si è sentito solo con la base. Prima a cappella no, l'hai chiusa tipo un quarto dopo senza usare il flow. E non capisco cosa dico, frate, questo sbaglia. Il flow di Grizzly, sempre in ritardo, Treni Italia. No! E rappo e col senno del poi, prima di sta sfida non dovevo fumarmi 7 joint. Mi sento in America e stronzo, finisci George Floyd. Infatti, tu sei una brutta piaggia, ti sei fumato 7 joint e fai schifo, così impari a passarla. Impari a passarla, non è calcio, però soffri di egoismo. Soffri di egoismo, resti nei bar. Io la canna tipo Eriksen, tu non la passi Neymar. Una volta hai scopato 6 persone, peccato che erano 6 fra! 6 fra! Non me ne frega un cazzo, ombre! Ti caccio una pioggia che, fratello, è un asteroide e devi stare zitto in frista che mi sembri un tronista di uomini e donne cacciato al provino per le idee da sinistroide! Yeah. Che esagerazione! Reality, ombre! Te lo spiego, reality dove ci sono le ombre, non uomini e donne, mezzi uomini e finte donne! Finte donne! Non puoi fottermi! Tu vai all'isola dei famosi sotto i portici. Impara, siamo in strada, devo battere chiasmo. Faccio un chiasmo sul battere e lo rimando a battere in strada. Questo fa pregherà. Non mi interessa perché non sono shakero, ma chiasmo qua lo shakera. Questo perde una vertebra. Io chiasmo e tu ne parli. Tu Grizzly, io faccio Revenant. Tu fai Revenant. E penso stronzo. Che figata quel film. Ti salvi per miracolo e sei mezzo morto. E devi stare zitto. Ti distruggo fisso, non è Revenant perché dovrei ancora ammazzare tuo figlio. Dovresti ancora ammazzare mio figlio, va bene, ma mi fai un casino tipo Caino e Abele. Mi fai schifo un botto, fratello, sei come la stele, fermo come Eva, troia per due mele. Troia per due mele, questo non conviene, te la cavi il peccato originale e uno Shinigami nel giardino dell'Eden. Mamma mia! In mezzo secondo gliela risposta, mamma mia! Uno Shinigami nel giardino dell'Eden. Viene da Bologna, nessuna risposta alla seconda. Nessuna risposta alla seconda, coglione. Perché così si fa freestyle nel 2019. L'ha già detto Francone. Così si fa extra beat, ma era nel 99. Nel 99 non mi batti, per questo motivo sfidi Grizzly e prendi schiaffi. Infatti non è la risposta alla seconda, a seconda della risposta che dai decidono di assecondarmi. Quanta roba! Non vale di sfidarmi, non mi interessa cosa dici, devi alienarti. Ho visto il clito della tua tipa, era schizzo, alienarmi! Alienarmi! No! Ma lo sappiamo che è difficile, fratello, non ci pensi? Stai zitto che il clito della tua tipa è così lungo che quando lo succhi è un deep throat a tutti gli effetti! A tutti gli effetti! Non mi interessa, frate, ho già detto la tua donna più palle di te! Lo sai che questo si dà delle arie, la tua donna 7 palle, 2 vere, 5 immaginarie! 5 immaginarie? Vai tranquillo in situazione! Nel senso che in freestyle, fratello, me la cavo. Le palle immaginarie come Dragon Ball, ma ti stai percorrendo il serpentone però a passo del giaguaro. Vabbè, Grizzly è tanta roba, Grizzly è tanta roba. Mamma mia, quanto è forte, quanto è forte. Avevamo già visto al Tecniche Perfette che aveva spaccato tutto, che la finale poi è stata Burrito contro Arcidemon. Mamma mia, sta diventando sempre più forte Grizzly, una roba bestiale, mamma mia.